Siamo pronti per la torta? Noi? Basta! Allora questo mitri lo continuiamo dopo, dopo il festeggiamento. Allora, quando entra la torta, tutti in piedi per favore, non è uno scherzo, alleno nazionale, è vero, sì, e ci sarà alleno nazionale, tutti in piedi, cantiamo tutti quanti insieme, vediamo chi non canta è uno straniero. Stop! Allora, tutti in piedi, dai, tutti in piedi, Anche quelli che stanno già in piedi. Vedo qualcuno che... Non stanno già... Allora, tutto in piedi, dai, tutti in piedi, dai, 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 dai. Con le mani, tutti con le mani Dai, su, su con le mani Tutti, tutti con le mani A un cuore, a un cuore a tutti noi A un cuore, a un cuore, a un cuore Grazie Grazie Sì, adesso cambiamo Allora, questa è la canzone che Nicola Zutari ha portato in giro per tutto il mondo Si chiama Caponina Prendo, a questo microfono, passo un po' in basso Togli un po' in basso Allora, sì, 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 sì E una cuore, a un cuore Gio, a un cuore, a un cuore, a un cuore Portano il sole, a un cuore Gio tomare blue, turtles E il primo mare blue Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.